Con una fronda di mirto giocava ed una fresca rosa, e la sua chioma ne ombrava lieve e gli omeri e le spalle. Tramontata è la luna e le pleiadi a mezzo della notte, anche giovinezza già dilegua, e ora nel mio letto resto sola. Scuote l'anima mia, Eros, come vento sul monte, e irrompe entro le querce, e scioglie le membra e le agita, dolce, amara, indomabile belva, ma a me non ape, non miele, e soffro, e desidero. A me pare uguale agli dèi, chi a te è vicino, così dolce suono ascolta, mentre tu parli, e ridi amorosamente. Subito, a me, il cuore si agita nel petto, solo che appena ti veda, e la voce si perde nella lingua inerte. Un fuoco sottile affiora rapido alla pelle, e ho buio negli occhi, e il rombo del sangue nelle orecchie, e tutta il sudore è tremante, come erba patita, scoloro, e morte non pare lontana, a me, rapita di mente. Cosa c'è in fondo ai tuoi occhi, dietro il cristallino, oltre l'apparenza, dove il tempo d'improvviso si ferma, e la... Rapita, nello specchio dei tuoi occhi, respiro il tuo respiro, e vivo. I sottili lacci di fumo, che si dipanano dalle tue pupille, disegnano nell'aria azzurre spirali, sfiorando la mia pelle. Complice la luna, sarcastica, e ammiccante nel suo sorriso avorio antico, in quella notte, perduta tra le trame. Un velo di nebbia, cala dolcemente sulle mie pupille, illuminando la realtà, di una soffice, e tenue parvenza. Vieni, inseguimi tra i cunicoli della mia mente, tastando al buio gli spigoli acuti delle mie paure. Trovami nell'angolo più. Correndo lungo le scale, mi fermai, e voltai la testa. Lui era lì, avvolto da una sfera di nebbia, e intonava in... Sai, il tarlo che divora la mia ragione, uno spillo accuminato nel cuore, una piuma, che solletica il dolore. Tutto il mio essere ruota frenetico, attorno a una solitaria stella danzante, che irradia la sua sardonica. Statica giostra, di diviti colori, un sogno adornato di foglie e di fiori. Attendo impaziente, il cieco. Fiammezza nel ventre, nella mia mente distorta, nel fuoco, ribelle della fiamma contorta. Un soffio di fiato, un bacio. La carezza serica dei tuoi occhi sfiora la mia pelle e si posa altrove. Come una farfalla, di fiore in fiore, ti cibi del... Un i caro in volo, con ali di sogni, un turbine d'aria sulla faccia, nel cuore, un tuffo nel cielo, l'abbraccio colla. Sono qui, nell'anticamera del paradiso, vestita di solo desiderio. Chiudo gli occhi, un passo verso di te, l'inferno, le... Assetata d'amore, sporgo le labbra verso il tuo calice. Le gocce d'ambrosia che lasci cadere scivolano tra le crepe. Brucio in un amplesso immaginario, assoggettata al tuo pensiero cangiante. Ciacamente, il mio corpo si immola a te, cercando... Ruvido sul corpo, graffia il ricordo. Tra le labbra, il salmastro confonde mirra e sudore. Mare e cielo, sì. Sono Laura, che avvolge il tuo cuore quando hai bisogno di calore. Sono l'acqua scrociante e pura che delle tue. Sono una goccia di cristallo che pende dal filo di seta che si dipana dalle tue dita nervose. il mio cuore ora è una lastra di ghiaccio di dove tu hai conficcato il tuo vessillo miliardi di piccole crepe. che che mi Grazie a tutti.